E' tempo di difendere l'ambiente affidandosi allo studio, ai fatti e alla scienza. E' tempo di ripartire dal calore della nostra gente, per troppo tempo vittima di giochi di potere e interessi personali. Dai prodotti tipici della nostra terra, troppo a lungo sacrificati sull'altare della globalizzazione. E' tempo di ripartire dalla Puglia. E' tempo di ripartire da noi. E' tempo di unirci, perché solo così andremo lontani. Il 20 e 21 settembre, alle elezioni regionali, metti una croce sul simbolo di Fratelli d'Italia e scrivi Silletti. Per vincere è importante andare a votare, è importante votare fitto, ma è importantissimo votare Silletti per la risoluzione dei problemi dell'agricoltura e dell'ambiente.